Mi ha perduto il mio caro Quattro lati, però tanto volevo fare la miniatura La gara è la mia, non posso vincere Adesso vi faccio vedere che gara hard Che ho creato Perché sono cambi wallride Con la cola di GTA Oddio, ma belli veloci Guardate qua che bella stradina Tutti felici questi suini Uuuuh, lo suite supero, eh No, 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 facciamo attenzione Ok, tanto qua c'è il check Olle E qui inizia la gara, raga Black, occhio sui Chi c'è qua? Gabricol Allora, vi dico che non è facile Ok Dobbiamo fare praticamente così E già sbagliamo Perché il wallride è nella cola, raga È difficile, non è come il wallride Fino, mo se trolliamo sui Mo sapevo io È difficile perché Praticamente non potete stare dritti e basta Dovete sempre muovere l'analogico Mamma mia quanti siamo Lasciamo un po' il gas Ok La scia questa volta non l'ho messa Perché se no Succede varpanico No, raga, quasi, quasi Qualcuno ce l'ha fatta Bravissimo Però Non è finita là Bisogna fare un cambio Poi ce n'è un altro Poi c'è il wallride di cola E poi c'è l'ultimo cambio Ed è sempre una gara a level asian a giri Perché A cambi wallride Però quella difficoltà è ancora più alta Perché Praticamente Ci sono le collisioni C'è qualcuno che è andato lontanissimo Chi è? Eh, no, raga Credo che fa sbagliato Perché non lo vedo più Comunque Ce la dobbiamo fare Spero pure che ce la fanno gli altri Perché io non posso concludere teoricamente Qui ci conviene respawnare Perché come vedete Non c'è più retto il wallride Andiamo, andiamo Vali veloci Eh, starà difficile Lasciamo il gas Ok Eh, raga Pure nella gara mia Mi devo trolla È normale Però veramente È difficile Anche se l'ho creata io Non è detto che ce la faccia subito Oddinghito lì Non è già te Grazie Siete molto gentili Dai che ce li proviamo Qualcuno ci ha già rinunciato? Sono parcheggiati là Che è successo qui? Oh, aiuto, aiuto, aiuto Ci siamo Dai, dai, dai Adesso ci riproviamo Così, teoricamente Ok Qua c'è un altro cambio Forse Sì, ci siamo qua Calcolate Siamo pure in 27 Mamma mia Qua si può andare moderati Eh, se la giocate Poi qua Al massimo Che ce la fate Qui, raga, è difficile L'ultimo cambio Ce l'abbiamo fatta, raga Mamma mia Wow Fatemi sapere se vi piace Questa gara Leve la Sian E cola Guardate qua La ruota che schiaccia Le lattine Veloci, veloci Più rapidi Che possiamo Mettere contro mano Che stai a fare Vorrei sapere No, sui Che cattivo che sembra Ma l'ho preso il check No, sui No, qua stai Non mi pecchi Mi scappo Ma raga Facciamo una challenge Dobbiamo fare questo dub Al massimo Cioè Le lattine di cola È difficile al massimo Ma dobbiamo lasciare un po' il gas Veloci, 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 veloci Perché superiamo pure cabrico Aiuto, aiuto, aiuto No raga Che è successo? Non lo so Vediamo se ce la facciamo Al primo colpo No, no Non metterò là Non metterò là Sì, ciao Forse non ci conviene fare manovra qua Poveretti È colpa mia Se ci sono tutti questi incidenti Dai raga Io voglio solo andare Nel wallride No, no Respondiamo Che dite? Sì, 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 sì Oh, sui Stavi a combinar Ok Speriamo che mo' Nessuno si metta a trollare Perché giuro che non volevo trollare Io volevo solo andare indietro Ok Ci riproviamo Ok No raga Sono uscito fuori Però c'è gente che ce la fa È già una cosa positiva Allora Però nessuno ce l'ha fatto Cioè A parte me Nessuno ce l'ha fatto Ancora No raga Ho sbagliato io Ho sbagliato io Ho sbagliato io Aiuto, aiuto, aiuto Ok Ci riproviamo Belli veloci Ok Lasciamo un po' il gas Che Teoricamente Si può lasciare il gas Mamma mia Qua Ho proprio barcollato Saliamo E andiamo Guarda quanta gente Sta facendo il wallride Mamma mia Però Ci hanno trollato Dobbiamo respawnare Uh Rimango qua sui eh Rimango qua Rimango qua Devo salire Devo salire Ok Ci siamo Dai Dai Lascio un po' il gas Va un po' più veloce Ah c'è la macchina stock Credo Non c'è quella modificata Wallride va bene Avevo visto già come stava l'XA21 Nella lattina Ok No raga Ho tagliato Presto Non devo tagliare così presto Ok Dai spero che almeno qualcuno ce la fa Perché io non posso vincere la gara In più è tardi Devo andare a montare i video Per mandarli Ok Aspettate No Si Non mi chiedete nata Lascio un po' il gas E qui raga che è pericoloso Si può fare anche al massimo Però Va bene anche se andate moderati State tranquilli Ok Nooo Errore mio Non c'è Io crede Sentite Al massimo Concludo io qua Perché Credo che sia Troppo impossible Questa gara Sarà l'unica gara Che concludo In prima posizione Ok Che ancora nessuno ha fatto Il primo giro Oh Barcollo Ok Stiamo andando un po' più veloci Questa volta Ci siamo Perfetto Cosa raga Questo bug Non doveva succedere Avete visto pure voi No Ero bello dritto Ero così felice Andiamo a concludere Qua De là Invece niente Sui Veloce Veloce Sui Che disgrazia Non c'ho io crede Comunque fatemi sapere Se volete Che creo altre gare così Level Asian Giri Con cambi Cose del genere Anzi La prossima gara Ve la dico Subito Volevo fare una gara Porkmods Level Nachos Perché ho fatto La sprank La cola E voglio usare pure Gli hamburger Fare tutta una serie così Sempre gare Level Asian Giri Poi ovviamente Creo anche Level Asian Completi Quelli da punto a punto Però queste garete così Sono spettacolari Ci siamo Ok Facciamo attenzione Aiuto Altro tentativo Secondo Veramente Paoletto Primero Hai vinto Paolè Allora non devo aspettare Nessuno Mamma mia Grande Paoletto Vediamo Dov'è No sono io Primero No ha Fatto il primo Girant Paolo Sentite In caso posso Aspettare un pochino Perché Se ce la fa Lascio la prima Era lui Aspetto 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 fino a 10 Minuti Siamo a 8 Minuti E 40 Super Giù Oh Lugo Come stai Sui Dai vai a fare la carerita Ci hai rinunciato Poi hai fatto il secondo giro Perché mi dice Credo che ha fatto No vuoi cittare Sui per caso Eh si perché Lugo si Vuole sempre Cercare Il metodo Per cittare Non è valido Sui Tanto non citti Perché il cecchio L'ho messo qua Se noi andiamo di qua Non si può cittare Mi dispiace Ho messo l'anticit Volevi cittare Paoletto Dove sta Voglio vedere Se lo trovo uno Aiuto Io mi parcheggio qua Così almeno Lugozzi Non metterò là Sì ci mettiamo Esattamente Qui E vale a trovare Paoletto qua Ma di Inghitari No Dove è Paoletto E questo è questo Scommetto che è lui Sì Taglia Paoletto Ce l'ha fatta Sì regà Ce l'ha fatta Dalla mia mappa Credo che ce l'ha fatta Dovrebbe uscire qua ora Mamma mia Grandissima Paolo Vai sui Prendi da primera Bravo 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 Dai sui Concludi Che io non posso Concludere la mia carrerita Dalla minimappa Avevo capito Ormai Il GTA lo conosca a memoria Vai sui Concludi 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 Io te trollo sui Vabbè che tanto c'è il check State tranquilli Sui Vatta Prendere la primera Sui Ci mettiamo qua Vabbè sui Grandissimo Andiamo a concludere anche noi Comunque sia Se vi è piaciuta la mia gara Forkmoz Level Cola Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate il mio solo canale Big Fork E noi ci vecchiamo Tra soliti Bella Passate il mio solo canale Grazie a tutti.